Un colpo di testa precisissimo di Simone Guerra che sblocca il risultato ancora. Un colpo di testa precisissimo di Simone Guerra che sblocca il risultato ancora. Un colpo di testa precisissimo di Simone Guerra. Grazie. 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 Il vincitino, il vincitino dalla guadirina, giù o meno, in corna, in piedi uguali, e qui dentro, il percaccio della serata. Grazie, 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 grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti.